Per il suo debutto al Teatro delle Muse di Roma, Franco Citti, risorto alle cronache, esce da un bidone di spazzature. A torso nudo, egli dà vita a Giovanni Battista nella Salome di Oscar Wilde, adattata a parodia da Carmelo Bene. Come mai Citti ti è venuto all'idea di fare l'attore di teatro? Beh, credo di poter riuscire a fare anche il teatro, specialmente questo genere di teatro perché ho creduto molto in Carmelo Bene. Ma la tua risposta non mi sembra molto modesta. Perché non dovrebbe essere modesta, è pura verità. Nonostante la fiducia nel talento del suo capo comico, l'attore delle Borgate non ha scelto il mezzo migliore per farsi luce e insieme a lui hanno puntato sul cavallo sbagliato tutti gli attori della compagnia. La parodia di Salome è finita nel calderone della noia e delle cose scontate. Dopo la spolverata di gloria cinematografica, forse Citti ha perso l'ultimo tram.